Ti aspetto e ogni giorno mi spengo poco per volta e ho dimenticato il tuo volto. Mi chiedono se la mia disperazione sia pari alla tua assenza. No, è qualcosa di più. È un gesto di morte fissa che non ti so regalare. Ho conosciuto Gerico. Ho avuto anch'io la mia Palestina. Le mura del manicomio erano le mura di Gerico e una pozza di acqua infettata ci ha battezzati tutti. Lì dentro eravamo ebrei e i farisei erano in alto e c'era anche il Messia, confuso dentro la folla. Un pazzo che urlava al cielo tutto il suo amore in Dio. Noi tutti, branco di asceti, eravamo come gli uccelli. E ogni tanto una rete oscura ci imprigionava, ma andavamo verso le messe di nostro Signore e Cristo il Salvatore. Fummo lavati e sepolti, odoravamo d'incenso. E dopo, quando amavamo, ci facevano gli elettroshock, perché dicevano, un pazzo non può amare nessuno. Ma un giorno, da dentro l'avello, anche io mi sono ridestata e anche io, come Gesù, ho avuto la mia resurrezione. Ma non sono salita ai cieli. Sono discesa all'inferno, da dove riguardo, stupita, le mura di Gerico antica. Non credere che remare su una barca, col peso degli anni sulle braccia, su una barca che rischia di affondare, sia la gloria o la vita. È soltanto la paura lontana che quel fiume possa anche travolgerci nel cuore. Il sentimento non è mai parola e nemmeno pietà, ma solamente un grazie della vita che domanda se l'amico sia vero o solo un sogno.